Mmm morbido! È nuovo? No, lavato con perlana. Con ammorbidente! Fammelo provare! Mmm morbido! È nuovo? No, lavato con perlana. Con ammorbidente! Beh proviamolo! Ehi che morbidezza! È nuovo! Ma no, lavato con perlana! Con ammorbidente! Te lo prendo! Mmm che morbidezza! È nuovo? No, lavato con perlana. Con ammorbidente! Me lo presti? Perlana. Nuova morbidezza a mano e in lavatrice. Passaparola. Grazie.